Padre, ma quando è che c'è il tempo di soldi? Tutti i soldi che danno, le fotti tutti tu. Hai ragione, Franco, ma che ce devo fare? Sì, son drogato de merda. Sniffo tutto il giorno alla coca. Ma i giorni sono rotto proprio. Vedi, sta chiesa de merda. Mi fa pochi soldi, che devo fare? Tu compri più grosso. Vero, vero, sì, sì, sì. Ti pare che sto vecchio de merda metà un euro al mese e mi puliglie tutta la chiesa a sto mezzo de merda? È fame del cazzo? Ah, no cash fear. Oh, ci stanno i soldi, vedi? Ho spesi tutti oggi. La coca costa un botto, non mi riesca a regolare. Oh, fa mi scappare. Vabbè, dai, gli do un dindino per la coca. Almeno, forse, non mi fa pulire più. Vediamo un po'. Padre, padre, se ti do una moneta d'oro mi prometti che non mi fai più pulire la chiesa? Ci metto sei giorni e non ci faccio più. Ma, prometto, non so. Ma sicuramente mi aiuterai a fare una bella disnaffata le coca. Quanto è bella la coca. Eh, padre, l'è poffattino, eh. Un poffattino. Eh, guarda, ho rotto il vetro con caccia sotto l'altra volta perché c'era l'erba. Eh, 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 sto spaccato. Oh, abesso del merda, mi devi dei sordi dell'erba, capito, coglione del cazzo. Ancora duro? Tempo, d'oggi c'è. Ma zitto, zitto. Oh, minchia, è il dindino dei sordini, bitch. No, è per la mia droga, cazzo. Devo sniffarle tutte. Ma no, mi devi ancora dei sordi dell'erba. Eh, Franco, eh, che cazzo vuoi fare? Miei, coglioncuello. Eh, quelli erano per la cocaina del nostro padre. Ah, la cocaina, quella gliela da Roberto, lo so, lo so. Porco Dio, mi dà a metto tutti i sordi che mi hai preso. Ma t'ho preso 20 centesimi, cagli pure il cazzo, merda. No, mi devi dei soldi, perché io voglio sniffare. Voglio sniffare la cocaina. La cocaina, devo sniffare la cocaina. Oh, questa volta, se c'è il sordi dell'erba, te l'affanculo da Giovanni, quello col cazzetto, capito? Devo sniffare la cocaina. Dammi i soldi, dammi i soldi, dammi i soldi. Dammi i cazzo di soldi. Oh, madonna, stanno a far pizze. Porco Dio, te sgozzo con il legnetto. Oh, ma questo è passino. Ah, mi cazzo di soldi, non si fa la cocaina. Dagli le batte, dagli le batte, sì. Oh, oh, a strozzo, io c'ho la spada da ficco al culo, eh. Becca del sto trick, stronzo. Ah, mo ti metto questo al collo e ti faccio un facefuck. No, il facefuck no. Eh, dai, almeno non devi più pur in cazzo qui. Dopo te stupro il culo.